può ripartire dal dibattito che io ho anticipato sempre sabato scorso, ossia quello del distretto energetico. Un progetto che tenda a valorizzare sul territorio intanto le produzioni che ci sono già e poi che ci permetta di valutare su quel progetto quale può essere la nostra prospettiva in questo settore. È chiaro che quando si dice no è più facile, nel senso che chi dice sì o chi pensa che lo sviluppo dell'eolico a biti sia una cosa positiva rimane sempre più diciamo così, riservato, anche perché, ripeto, qua c'era la delicatezza di rispettare le posizioni di chi diceva e di chi dice a casa mia io l'eolico non lo voglio. E come non si può rispettare se uno dice io questa cosa non la voglio fare? Però questo secondo me non ci deve limitare dall'aprire un dibattito e dall'allargare le nostre vedute anche a un dibattito che sia in contraddittorio. Come vedete noi oggi non abbiamo voluto presentarci altro se non noi. Non ho voluto interpellare, ci ho pensato, ci ho ragionato di chiamare per esempio sindaci di paesi nei quali ricadono impianti eolici, ma semplicemente per ascoltare da loro qual è la situazione che vivono, nel positivo e nel negativo, piuttosto che sentire associazioni ambientaliste che la pensano diversamente. Sarebbe interessante sentire tecnici che ci parlano di qual è la realtà sulla produzione dell'energia in Sardegna, perché abbiamo questa semplificazione di dire in Sardegna produciamo più energia di quanta ne consumiamo. È vero, però il ragionamento è molto più complesso, è molto più articolato, cioè non si limita. Cioè l'energia non è una cosa, se produco 11 e consumo 10 sono a posto, non è proprio così, è più complesso e io non sono la persona adatta per fare un ragionamento di questo tipo. Così come si dovrebbe dire la verità su qual è realmente oggi la convenienza nella realizzazione di questi impianti. Non siamo più nel 2009, nel 2010, nel 2011, quell'era è finita. Oggi una megawatt ora prodotta viene pagata intorno ai 60 euro a megawatt, non 136, 140 come quel periodo in cui veramente i più grandi speculatori, i più grandi riciclatori di denaro sporco hanno vagato in lungo e in largo in Sardegna e in Italia per accaparrarsi ogni tipo di impianto che produceva energia. Piuttosto altri temi. L'altro giorno, non so se c'è, non lo vedo, Gianni Ragaglia, c'è? Ne ho parlato io con lui dopo la riunione. L'altro giorno Gianni ha parlato di un tema che magari molti non hanno colto perché lui l'ha detto in termini così universitari, però lui ha parlato di una cosa, ha parlato di centrali a biomasse. Magari a voi è sfuggito l'argomento, ma la sua proposta era, a parte un ragionamento che io condivido, ossia programmiamo quello che dobbiamo produrre e quello che dobbiamo consumare e va bene, ma di fatto poi lui ha parlato di centrali a biomasse. Siamo sicuri che siamo tutti d'accordo sul fatto che la risposta alla produzione di energia pulita siano le centrali a biomasse? Allora, questo per dire quanto il tema sia complesso e quanto sia il rammarico di non averlo potuto affrontare fino ad oggi serenamente per via di questo atteggiamento di gamesa nella proposta del progetto. Io incontrai o meglio parto da prima, io non ho buone esperienze nel rapporto con l'eolico a biti, perché ho la fortuna che in 11 anni quasi che sono sindaco ho ricevuto minacce solo in un'occasione, quando c'era il dibattito sull'eolico nel 2009-2010, quando due società si contendevano l'utilizzo sempre di questo territorio e io ho passato settimane brutte. Ricordo sempre la data, 4 luglio 2009, intimidazioni con scritte, qualche telefonata di notte. Sto parlando di cose di cui non ho mai parlato perché non tendo a enfatizzare questi momenti, perché non serve a niente dal mio punto di vista enfatizzarli. Ne parlo con chi è dovere che io ne parli, naturalmente.
però sono stati momenti di vera tensione, per cui so quanto è delicato, e quell'esperienza mi ha insegnato che ogni volta che veniva qualche società che voleva fare qualcosa, io dicevo: è nei vostri diritti portare avanti studi, attività di verifica e quant'altro, cioè stiamo parlando di un'impresa come ce ne sono altre, di un tipo di impresa come ce ne sono altre, portateli avanti, questi studi arriveranno a una conclusione, quando ci saranno delle proposte concrete il Paese, la comunità valuterà. E più o meno un anno fa, mi pare che fosse più o meno questo periodo, io incontrai l'ingegner Mercurio, che poi ho scoperto essere il sostanzialmente rappresentante in Italia di Gamesa. Abbiamo preso un caffè insieme, non da soli, per intenderci, perché mi piace sempre, così come quando chiamo queste persone, preferisco sempre registrarle. Prima che registrino altri, registro io, proprio perché non ho nulla da nascondere, nulla da immaginare diverso se non un percorso di legalità. Quando appunto, prendendo un caffè, disse: noi stiamo mandando avanti studi di questo tipo, e io dissi subito una cosa: guardate che nulla può partire qua senza un accordo con la comunità, nulla può essere portato avanti a Bitti se non c'è una ricaduta per la comunità, dopodiché su questi elementi la popolazione dovrà e potrà valutare. Di fatto loro non hanno seguito il primo consiglio e sul secondo non hanno mai presentato una proposta veramente impegnativa, cioè una proposta che possa un attimo rivoltare quel principio che chi arriva si prende tutto e chi è qua nella migliore delle ipotesi prende le briciole. Ecco, rispetto a questo è stato espresso il nostro parere contrario, non rispetto alla possibilità di parlare dell'eolico, perché io credo che questo sia un diritto di tutti. Il mio discorso naturalmente è rivolto a tutti voi, però io su una cosa non farò uno sforzo, ve lo dico, perché più che un consiglio comunale per me è un intervento fatto con il cuore. Io non mi impegnerò a convincere persone che tutto quello che noi abbiamo fatto l'abbiamo fatto con l'unico obiettivo, o non abbiamo fatto anche tutto quello che noi non siamo riusciti a fare, o non abbiamo fatto anche per una nostra responsabilità, perché non è che quando si amministra ci si prende solo le cose positive, ci si prende anche quelle negative naturalmente, e a volte non si fanno anche cose perché o si sottovaluta il momento, o non si ha in quel momento la competenza specifica, o non si valuta l'importanza del tema. Io non sono interessato e disponibile a convincere nessuno che noi abbiamo agito con il solo interesse di fare del bene a questo Paese. Veramente, credetemi che non mi sforzerò a convincere nessuno che noi abbiamo agito solo in questa direzione. E le cose che ho detto l'altra volta, di evitare allusioni e quant'altro, lo dico perché, non per tutelare me stesso, ma per tutelare le persone che nell'amministrazione e negli uffici comunali lavorano solo in questa direzione. L'eolico, io questa esperienza qua la paragono un po' all'alluvione, non per l'alluvione, ma perché personalmente prima che arrivasse l'alluvione del 2013 non mi potevo certo considerare una persona particolarmente esperta di quel tema, come credo non lo fosse in quel momento nessuno a Bitti. Certe cose si imparano solo vivendole. Questa è una di quelle esperienze. Però l'esperienza dell'alluvione mi ha insegnato una cosa in più. Se l'amministrazione comunale ha potuto agire con una certa forza, a parte il lavoro fatto, quello non ci voglio tornare, non c'è bisogno, e ha potuto agire con una certa autorevolezza, l'ha potuto fare perché noi anni prima del 2013 avevamo preparato uno studio che di fatto fotografava qual era la situazione di Bitti, studio a cui nessuno ha creduto, tranne poi i magistrati quando sono venuti a Bitti a vedere, e noi abbiamo fatto vedere le cataste di carta con la quale dicevamo: noi l'abbiamo detto che eravamo in questa situazione. Gli enti che dovevano rispondere ci hanno detto che Bitti non era un paese a rischio idrogeologico, ci è stato risposto così, e quello ci ha salvato la pellaccia e ci ha permesso poi di ripartire, perché sapevamo che cosa avremmo dovuto fare.
Ecco, l'eolico io la paragono all'alluvione in questo senso. È un momento in cui si impara tanto, è un momento in cui si fa un'esperienza preziosa, si approfondisce un tema che di fatto non è, diciamo, materia ordinaria di un comune. E allora questa esperienza ci deve servire per fare in modo di non ripetere questo tipo di errore, ossia di farci trovare impreparati e di programmare il nostro futuro. Programmarlo guardando in faccia anche i giovani, perché io lo voglio dire, un po' in questo dibattito, ripeto, è drogato dalla tensione, perché senza quella tensione avremmo parlato tutti più serenamente, senza quella tensione ci saremmo forse un po' scontrati da un punto di vista generazionale, che io devo dire che i giovani e i più giovani, anche del mondo delle campagne, anche degli ambienti più vari, hanno diciamo così, guardano con attenzione allo sviluppo delle energie rinnovabili, guardano con moltissima attenzione, anche con una certa attesa. Chiaramente anche loro lo devono fare in modo critico, quindi il dibattito che da ora in poi apriremo su questo tema ci servirà per confrontarci, senza avere la presunzione ognuno di saperne più dell'altro, oppure che la propria posizione necessariamente deve prevalere su quella dell'altro. Dobbiamo dirci alcune cose. È chiaro che questi investimenti possono lasciare delle ricadute nei territori, cioè guai se nascondessimo questo elemento. Il fatto è quantificare quali possono essere queste ricadute, verificare il tipo di intervento che viene fatto, perché non tutti gli interventi sono uguali. Io ho visto parchi eolici veramente poco impattanti e parchi eolici terribili. Allora, anche lì le scelte vanno fatte. Certo, se chi è per il sì fa vedere solo i parchi eolici belli e chi è per il no fa vedere solo i parchi eolici brutti, è chiaro che la contrapposizione sarà sempre io la penso così, tu la pensi in un altro modo. Quindi serve un dibattito sereno e franco su questo tema, che io non voglio in alcun modo archiviare. Voglio archiviare questo tipo di approccio da parte di qualsiasi società che si presenti a Bitti. Oggi mi ha chiamato l'ingegnere di Gamesa, io ho risposto per cortesia, perché sono abituato per cortesia a rispondere, probabilmente, sicuramente, anzi allarmato del fatto che fosse cresciuto questo clima. È evidente che noi oggi non possiamo neanche incontrare per recepire nuove proposte, per recepire un'aggiustatura, un aggiustamento a quello che magari si voleva fare, oppure per recepire quella richiesta che sempre si fa dagli amministratori locali, che le comunità devono avere ricadute. Oggi credo che sia un momento in cui dobbiamo lasciare che questo progetto scivoli, sapendo che quello che noi possiamo fare è fare atti formali. Io ho visto molte osservazioni del comitato. In generale ho visto che sono trasmesse lo stesso tipo di osservazione firmata da tanti per far vedere qual era diciamo così, le persone che non volevano l'eolico. Però di fatto vi devo dire che la commissione VIA valuta le osservazioni di tipo tecnico e noi per questo, per recuperare anche quelle settimane quelle 2 settimane, 3 settimane che all'inizio abbiamo un po' perso, ripeto, lo ripeto e lo ridico, per responsabilità di altri se non la mia, anche perché c'era la campagna elettorale e secondo me quello non era un tema da campagna elettorale, per le tensioni che si aggiungono. Abbiamo chiesto la proroga dei tempi per presentare le osservazioni al 16 di aprile. Il Ministero di fatto non ha ancora risposto, loro sono più tranquilli di noi, lo vedono con più distacco, però ci è stato assicurato che la proroga verrà data. Ci è stato anche detto, come avevo accennato la scorsa volta, che il 26 marzo non è un termine perentorio, ma è un termine indicativo, per cui possiamo continuare a produrre atti
che aiutino una valutazione più attenta. Io sono sicuro che lunedì arriverà dal Ministero la proroga dei tempi. La proroga la potranno dare per due motivi. Primo, perché la commissione VIA, la nuova commissione VIA non si è ancora insediata, quindi non esiste, non c'è la commissione VIA in questo momento, quindi la pratica in questo momento non sarà neanche istruita perché non c'è. Secondo, perché il Ministero dei Beni Culturali, come avete visto, ha chiesto molte integrazioni alla ditta, per cui questo di fatto sposta i termini comunque dell'autorizzazione. Però noi abbiamo chiesto, scriveteci, di poter fare ancora delle osservazioni così da poterle trasmettere. Io mi fermerei qua e lascerei la parola a Christian per un intervento e in particolare poi per la lettura delle osservazioni. Noi abbiamo trasmesso due tipi di osservazioni, alcune di carattere politico, che però sono anche di natura tecnica evidentemente, perché un comune che assume una posizione, evidentemente quella posizione ha un valore che va oltre così un parere generale, e poi ci sono le osservazioni prodotte dall'ufficio tecnico comunale che invece vanno più sul particolare, chiaramente osservazioni entrambe che abbiamo condiviso con gli uffici, per cui io mi fermo qua per adesso. Dopo l'intervento di Christian, seguendo proprio ciò che vuole essere questo consiglio, cioè un confronto con la popolazione, aprirei subito il dibattito con gli interventi, che alzi la mano chi si vuole iscrivere in modo tale che il segretario segni chi vuole intervenire, chiedendovi insomma appunto di partecipare attivamente a questo consiglio per dire la vostra, per porre interrogativi agli amministratori, osservazioni, contrarietà oppure favori, insomma ognuno si intenda libero di poter esprimere liberamente, serenamente la propria opinione.